campionato provinciale di Serie D, il derby qui a Nettuno torna di attualità. La formazione dell'Arena Nettuno ospita il Libo, formazione cara al presidente Domenico Pace. Le squadre schierate al centro del campo per un netto ritardo rispetto all'orario previsto. Parte proprio in questo istante il confronto centrale difensivo, gli va a soffiare subito il pallone il difensore, subito con Davino, palla messa in mezzo, allontana Marinelli, spalla alla porta, prova a girarsi adesso, la palla messa in mezzo, alzata, palla persa, Turi la va a recuperare, il tiro, la possibilità e c'è il gol sotto le gambe, addirittura il pallone passa, il gol di Belleudi. Lo scambio subito in avanti con De Franceschi, si gira davanti a sé, Turi prova il tiro, Davino subito per Belleudi, il tiro angolato, Pellegrini si ferma, tra l'altro Carnevali, Pellegrini adesso il tiro e la rete, il gol del raddoppio, Atturi adesso è Davino, il tiro con Tittinari, scusate, c'è sempre Atturi però sulla diagonale a interrompere l'azione del Libo, il tiro da parte di Atturi dagli uomini dell'Ele, Costantini subito in avanti con Casaldi, il tiro, adesso c'è la replica per il Lele, ancora indietro Tinari, Atturi ci prova con il tiro, esce dalla morsa, va a recuperare il pallone Amadori, il pallone messo in mezzo, la possibilità per il tiro, il palo, pallone alzato con la testa, ci prova, prende il pallone, adesso è De Franceschi, esce addirittura a Crescione, palla messa in mezzo sulla linea, Roma lotta, Marinelli comunque, pallone alzato da Atturi, se ne va, Roma prova a colpire, il tutto da rifare, parte Pellegrini e c'è la risposta di Manciocchi, tiro centrale, Roma, bravo per De Franceschi, poi per campo la parata di Criscione, Davino lungolinea per Favella, esce Manciocchi, Favella mette il pallone fuori, De Franceschi, Davino, Davino con il tiro poi di Tinari e arriva il gol, De Franceschi il tiro, la risposta di Crescione, ancora Casaldi disturba l'avversario, Atturi arriva dalle retrovie, il numero 7 Favella, il tiro, derby con il Libo, De Franceschi verso Criscioni, si libera e c'è il gol da parte di De Franceschi, Davino il tiro e c'è Manciocchi, lo ferma, rilancia subito Davini che cerca lo spazio, guadagna campo, sempre di più, se ne va in avanti, vede Perin, la solata all'indietro, il gol di Belleudi, Davino, la possibilità per il numero 11 Amadori, arriva proprio il gol, la manita, rischio Davino, la palla messa in mezzo, è Manciocchi che prende il pallone e finisce così, quindi con il Nettuno che batte il Libo in questo derby per 5-1.